L'hai trovato? No! L'hai trovato? No! Oh! Oh ragazzi! L'avete trovato! L'avete trovato! L'avete trovato! Non lo troviamo! Non lo troviamo! Non lo troviamo! Andiamo! Andiamo! Sei troppo bella, troppo bella, troppo bella, troppo bella, troppo bella! Davide, l'hai trovato? No! Non c'è! Non c'è! Non c'è! L'hai trovato? No! E dove? No! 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 Mezz'ora che ti cerco! Stavamo cercando! Stavamo cercando! Un po' cercava da me, io cercherò pure! Sono l'ora e mezza! Ciao! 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 Ciao!